Pareggio da infarto a Fossombrone con i padroni di casa che già assaporavano l'impresa e per poco non venivano beffati a una manciata di secondi dalla fine. Fossombrone, che deve fare a meno di Pagliari, Germinale, Casolla e Conti, si presenta comunque con tre punte. Ospiti con quattro difensori, tre a centrocampo e Lombari a ridosso degli attaccanti. Iniziano bene i ragazzi di Fucili, aggressivi, determinati, lucidi, ma sono gli ospiti a farsi pericolosi all'ottavo con un tiro da lontano di Luis Maldonado che costringe Marco Antonini a una respinta complicata. Ospiti in avanti, ma il Fossombrone concede ben poco e al minuto 34 azione caparbia di rimessa del Fossombrone. 2 contro 2, Gonzale scivola e Fagotti a tu per tu con Esposito insacca con potenza e lucidità. E il vantaggio bianco-blu. Furiata finale ospite, ma il Fossombrone non rischia e si va a riposo sull'1-0 per i padroni di casa. Ripresa con Campobasso in forcing al terzo, azione dalla fascia sinistra, palla in mezzo, Gonzales mette dentro, si alza la bandierina del primo collaboratore del signor Mazzer, buona la direzione dell'arbitro di Conegliano, fuori gioco. Iniziano i cambi, Campobasso a trazione anteriore e al 18° tiro da lontano di Serra per gli ospiti, fuori di poco. Rossoblu alla ricerca rabbiosa del gol e ci vanno vicini al 29°. Scambi, palla bassa sullo stretto, veloci e precisi. Tiro di Lombari, fiato sospeso per i mille dello stadio Bonci, fuori di un soffio. 8 minuti dopo, azione concitata in area del Fossombrone. Insacca Di Filippo, ancora bandierina alzata, ancora fuori gioco. Si va poi al primo dei 6 minuti di recupero, c'è una mischia paurosa in area bianco-blu, il più lesto è Di Filippo e il pareggio. Tutti avanti, urla mister Pergolizzi ai suoi, e al 48° dribbling di De Cerchio che entra in area dal lato corto e viene messo a terra, rigore dal dischetto di Nardo. Marco Antonini fa la farfalla e va a respingere il tiro molto angolato, finisce 1-1. Fossombrone, gol subito a parte, ha messo in campo un capolavoro, Campobasso molto tecnico e ancora primo in classifica.